Devi anche... Abbassati, abbassati, che mi sta a passo. E' fu così che scoppiò. Tra il perfetto. No, aspetta, ci devo sperare. Ti metto un nuovo suo appena. Ma scusa, ma non puoi metterla M invece della S, scusate. Io non riesco a fare nulla. Vai in giù. Fai la poppa. Fai la poppa. Come se vai in bicicletta? Vatti, è giù un po'. Lai, vanno in bicicletta? Bello. Oh, là. C'è nemmeno un po'. Fili al manco, ti lascio un po'. Eh? Eh, Rufo, che metti in bicicletta. Casco, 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 scusate. Casco, casco, trovo il cazzo. Sei pronto per vincere, Rufo? No. Come la fa bene alla riposizione. Con il cifone avanti. Oh, guarda il casco. Ma cosa stai facendo? Madonna. Ma è difficile. Città di ripresa con il poli. Dicone con il casco così. Città di ripresa con il poli. Città di ripresa con il poli. Beh, ma anche con il città di ripresa questa. Sei pronto un po'. Città di ripresa con il poli. Città di ripresa con il poli. Città di ripresa con il poli.